autorità civili e militari e signori ospiti, buongiorno. Oggi commemoriamo presso il Museo Storico Militare Ridotto i caduti in tutte le missioni e nei teatri operativi in occasione del 22esimo anniversario della strage di Nassiriya. Il luogo lo conosciamo bene, ci troviamo dove ci troviamo e che ci trova tutti comunemente d'accordo sull'importanza di salvare il ricordo di coloro che hanno dato la propria vita per la nostra libertà in patria e all'estero. È bene ribadire che il Museo Storico Militare, costituito nel 2012 e nel febbraio del 2013 il Comune di Jesolo concede l'interesse locale e nel novembre dello stesso anno la Sovrintendenza dei Beni Culturali di Venezia dà il riconoscimento al museo e nell'agosto del 2015 la Regione Veneto ha concesso il patrocinio per aver ideato e organizzato escursioni e visite didattiche sui luoghi della Grande Guerra locali, riconoscendolo anche quale museo regionale, non privato. La legge 139, composta da un solo articolo, istituisce il giorno della memoria dei militari italiani caduti per la pace, individuandola nella giornata del 12 novembre, data in cui persero la vita nell'attentato di Nassiriya 17 militari e 2 civili italiani. A tal proposito, il gruppo Medaglie d'Oro ha interessato il Ministero della Difesa affinché fosse adottato, così come succede in Inghilterra con il Red Poppy e negli Stati Uniti con il Memorial Poppy e in Francia con le Bluette de France, caratterizzati da simboli floreali, il fiore Non ti scordar di me, da indossare appunto nelle giornate di novembre dedicate alla memoria dei caduti. Il fiore di questa pianta è di colore azzurro, ha 5 petali che richiamano la stella d'Italia e simboleggia fedeltà, amore e ricordo eterni ed è presente su tutto il territorio nazionale. In una nota successiva il Ministero della Difesa ha concesso il nulla osta affinché tale fiore sia un elemento raffigurativo e riferibile ai caduti di tutte le guerre e delle missioni di pace e ha autorizzato anche i militari in servizio ad indossarlo durante queste manifestazioni. Oggi celebriamo appunto il ricordo dei caduti militari e civili nelle missioni internazionali per la pace, con ancora nei nostri cuori i sentimenti suscitati da ciò che avvenne. Sono presenti i labari e le associazioni combattentistiche d'arma di varie associazioni tutte qui presenti e poiché siete anche molti, non posso nominarle tutte che non perderemo una buona giornata. Inoltre sono presenti ufficiali e sottufficiali e graduati che hanno partecipato alle varie missioni italiane nei teatri operativi. Faccio presente solo di alcune autorità militari presenti. In rappresentanza c'è la rappresentanza del comandante del 5° reggimento di artiglieria, c'è il vice comandante dell'11° bersaglieri, accompagnato dal sottufficiale di corpo, c'è il comandante della 113ª squadriglia remota, Pedro, e infine il colonnello in rappresentanza del comandante del reggimento Lagunari con un picchetto del reggimento Lagunari. Poi in rappresentanza della tenenza della Guardia di Finanza c'è il luogotenente, per il questore di Venezia c'è il dirigente del commissariato di Jesolo. E il comandante della compagnia carabinieri di San Donà di Piave. Poi ci sono i vari rappresentanti dei comuni del Veneto orientale e del Friuli. Per Jesolo c'è l'assessore Borin Martina, c'è Salgareta, San Michele al Tagliamento, Musile di Piave, Portogruaro, Tegno Veneto, Eraclea, Sastino di Livenza, Ceggia, San Donà di Piave, Meolo, Concordia, Pordenone e Muzzana del Turgnano. E adesso entriamo nel vivo della cerimonia. Procediamo con la cerimonia dell'alzabandiera.
1950, anno della prima missione militare internazionale in Eritrea, l'Italia ha avuto circa 194 caduti impegnati in diversi teatri in cui siamo stati chiamati a operare. Fare memoria del loro sacrificio è un atto che non appartiene solo alle forze armate né alle sole istituzioni, è un patrimonio condiviso dell'intera comunità. Per i familiari significa ricordare figli, fratelli, mariti, padri. A noi compete ricordare le loro storie di uomini in uniformi, il loro impegno e le loro virtù. Nel 22esimo anniversario della strage di Nassiriya rendiamo omaggio ai caduti. Onori ai caduti! Detto, via! Ehi! Ricordiamo i caduti di questa commemorazione. Detto, Massimiliano Bruno, Giovanni Cavallaro, Giuseppe Coletta, Andrea Filippa, Enzo Pregucci, Daniele Ghione, Orazio Maiorana, Ivan Litti, Domenico Intravaglia, Filippo Merlini, Alpio Ragazzi, Alfonso Trincone, Massimo Picucello, Silvio Olla, Alessandro Carrisi, Ferraro Emanuele, Pietro Petrucci, Marco Peci, Stefano Lolla. Per le altre missioni ricordiamo Riccardo Bucci e il caporale Matteo Banzan in memoria di tutti gli altri.
Verranno ora recitate due preghiere. Preghiera per i caduti e le vittime delle guerre. Signore della storia, Dio della vita, affidiamo a te i nostri caduti e tutte le vittime delle guerre e della violenza che ancora insanguinano le nostre mani di uomini. Custodisci tu la loro vita, che è ormai nel tuo grembo di eternità, e fa che nessuna vita umana sia più calpestata e annientata dalla guerra. Custodisci tu i loro cari, dal cui amore essi sono stati sorretti, perché siano sostenuti e consolati dal tuo amore, più forte della morte. Custodisci tu la loro memoria, rendila ricordo grato e insegnamento perenne dell'orrore assurdo, del lutto e della devastazione che ogni guerra porta al mondo. Custodisci tu la loro fratellanza, nella quale oggi riposano assieme, senza confini di popoli, alleanze e religioni, testimoniando che la guerra è sempre fratricida. Custodisci tu, o Padre, i nostri fratelli caduti in guerra, ma caduti nelle tue grandi braccia, dov'è la pace vera, per la quale essi hanno lottato e che ti supplichiamo di riversare sull'umanità. Amen. Preghiera del Carabiniere. Dolcissima e gloriosissima, Madre di Dio e nostra, noi, Carabinieri d'Italia, a te eleviamo, reverente il pensiero, fiduciosa la preghiera e fervido il cuore. Tu, che le nostre legioni invocano, confortatrice e protettrice col titolo di Virgo Fidelis, tu accogli ogni nostro proposito di bene e fanne vigore e luce per la patria nostra. Tu accompagna la nostra vigilanza, tu consiglia il nostro dire, tu anima la nostra azione, tu sostenta il nostro sacrificio, tu infiamma la devozione nostra e da un capo all'altro d'Italia suscita in ognuno di noi l'entusiasmo di testimoniare con la fedeltà sino alla morte l'amore a Dio e ai fratelli italiani. E così sia. Detto, pausa! Diamo lettura del messaggio inviato dalla segreteria della Presidenza della Repubblica. Egregio Cavaliere di Gran Croce, mi riferisco alla sua lettera con la quale ha partecipato al signor Presidente della Repubblica gli eventi previsti in occasione della cerimonia di commemorazione in onore delle vittime della strage di Merceria che si terrà presso il Museo Storico Vidotto di Jesolo il 16 novembre prossimo 21. Al riguardo le giunga mio tramite l'apprezzamento del signor Presidente della Repubblica per la lodevole iniziativa e la meritoria attività di raccordo da lei svolta affinché si renda giusta memoria ed onore a tutti quei soldati che hanno sacrificato la propria vita per la patria. Con questi sentimenti di stima e considerazione giunga a tutti i convenuti l'augurio di un'ottima riuscita della manifestazione e il mio più cordiale saluto. L'assistente militare per l'esercito. Prendere la parola l'assessore del comune di Jesolo, l'avvocato Bonin Martina. Buongiorno, autorità civili, militari. Vi porto il mio saluto, quello del sindaco Christopher Bezzotti e di tutta la giunta comunale. È per me un onore, ma voglio sottolinearlo, anche un piacere essere qui oggi a celebrare i nostri caduti, ma anche a celebrare tutte voi associazioni d'Arma, e devo dire che semplicemente stare qui oggi in mezzo a voi trasmette la forza, lo spirito di abnegazione che tutti i giorni vi richiede
e un po' lo trasmette anche a me. Io lo voglio ricordare ad ogni occasione. La vostra non è una professione, è una vocazione, è uno stile di vita. Uno stile di vita che richiede grandissimi sacrifici, odierna abnegazione. È quindi un lavoro necessario, è un lavoro che non è per tutti. E oggi è una giornata particolare, una giornata speciale. Io voglio ringraziare il signor Bidotto perché ogni anno ci consente di ricordarlo e di ricordarci che c'è chi perde la vita, quindi c'è chi sacrifica il massimo bene per noi cittadini. Quindi a nome mio e di tutta la Giunta Comunale di Jesolo, il mio più sentito grazie. Prende la parola il vice comandante dell'11° reggimento Bersaglieri, il tenente colonnello Gerardo. Signore, signori, autorità, gentili ospiti. Io ho un ricordo nitido del giorno dell'attentato in Nassiriya, di cui oggi ricorre il 22° anniversario. Ero infatti appena rientrato in Italia a termine della prima turnazione della missione condotta in Iraq, dove svolgevo servizio al reggimento Simic, che è un'unità di cooperazione civile e militare e che aveva l'obiettivo di portare aiuto e promuovere progetti di sviluppo a favore della popolazione irachena, afflitta da decenni da un regime spietato e dalle distruzioni causate dalla guerra. Quella notizia mi colse del tutto impreparato, lasciandomi sbigottito e con un senso di incredulità. Molte delle persone che avevano perso la vita e con cui avevo collaborato fino a qualche giorno prima erano state uccise, dilaniate nell'esplosione di un attacco insensato, suicida, alla base maestrale dei Carabinieri. Era la prima volta che le nostre forze armate, impegnate già da anni in missioni internazionali, venivano colpite così duramente. Ritengo che quella data abbia segnato uno spartiacque, abbia lasciato un segno profondo nella memoria collettiva di tutti gli italiani. A seguito di quell'evento ci siamo resi conto che i contingenti militari sono divenuti degli obiettivi da colpire, a prescindere dalle finalità delle missioni, perché essi stessi rappresentano il Paese. E quindi il sacrificio dei militari, delle vittime civili che ci furono, non deve essere dimenticato. Al contrario, deve darci maggiore consapevolezza che il Paese si serve anche affrontando rischi mortali nel perseguimento del bene comune. Sono pericoli che ogni uomo e donna in uniforme affronta quotidianamente con abnegazione e coraggio, che si tratti di pattugliare un centro cittadino o di portare aiuti in un paese remoto colpito da guerre e devastazioni. E questa è la nostra professione e noi nel giorno del ricordo dei caduti delle missioni di pace rivolgiamo il nostro differente pensiero a chi ha sacrificato tutto, testimoniando con coraggio e dedizione il valore della solidarietà, dell'impegno per la pace tra i popoli e la difesa dei nostri valori. Prende la parola il direttore del Museo Storico Militare, il Cavaliere di Gran Croce Franco Vidotto. Non prendete paura, non vi terrò qui tanto. Poi gli spegni il microfono. Sì, perché tanto c'è qualcuno che mi blocca. No, innanzitutto, buongiorno appunto a tutti quanti, con un immenso piacere e dovere appunto di ringraziarvi per i vostri sacrifici e della quantità e dello spessore di voi che rappresentate. Innanzitutto ringrazio il picchetto, i corazzieri che rappresentano il Presidente della Repubblica, che sono il loro custode, ma chiedo scusa a quei signori come il comandante della Capitaneria di Porto o della Croce Rossa, di coloro che non sono stati nominati, indubbiamente nella fretta di aggiornare, e chiedo umilmente scusa, ma eravate presenti e siete sempre presenti. Chiedo scusa io, come ringrazio appunto
il comandante della compagnia dei carabinieri per averci sempre onorato della presenza dei suoi carabinieri in alto uniforme, questa volta carabiniere, ma indubbiamente sempre della gloriosa arma, e per mezzo del comandante di stazione nostro, il maresciallo Massimo Previtali, e in rappresentanza del comandante della compagnia, il luogotenente cariche speciali Accotto. Come appunto l'onore è quello che il signor prefetto sarebbe stato presente lo stesso, ma ringrazio tramite lei, dirigente, appunto il signor prefetto per aver appunto accettato e mandato lei a rappresentarlo e la nostra forza pubblica appunto di Isola assieme alla sua commissario appunto Franzo, come pure la polizia locale rappresentata dal nostro ufficiale e tutti quanti. Indubbiamente per ultimo anche un sindaco che non era stato messo in elenco, ma lo ringrazio perché è anche un amico di Palazzolo della Stella e pertanto è qui, come pure per i new entry, diciamo, che sono gli amici di Muzzana, che è il vice sindaco assieme all'assessore, che pertanto ci scambiamo, ma questo vuol dire appunto crederci, perché a Paradiso, e lui rappresenta uno del tridio di Paradiso, per chi non lo sapesse, è dove è stata combattuta l'ultima battaglia il 4 novembre, dopo che era stato firmato l'armistizio, e lì ogni anno c'è appunto questo Muzzana del Pulignano, Porcenia e Castione di Strada, indubbiamente, e questo ci fa orgoglio che anche voi scendiate appunto come facciamo. Questo appunto a tutti i labari sia dai rappresentanti e non appunto come ha detto il mio collaboratore il maresciallo Miele, diciamo non vi nominiamo, capite che vi faremo perdere tempo, sarebbe noioso, ma vi ringrazio di cuore perché chi partecipa, che da tanti anni siete dei rappresentanti pubblici, siete dei rappresentanti militari che avete la mia e la nostra stima, in effetti se la grande presenza di questo pubblico all'esterno è proprio perché ci crediamo nelle forze armate. Ringrazio tutti coloro che hanno partecipato nelle missioni, sia dei carabinieri, dall'esercito alla marina a tutti quanti, perché e sono in pensione oggi, perché rappresentano qualcosa. In più vorrei un attimino un passo avanti a voi due per piacere, se venite al mio fianco. Ecco, in rappresentanza, fatemi respirare, e lo sapete che appunto non è che io non mi commuova, ma come si fa a non commuoversi di fronte a un rappresentante, medaglia d'argento, ma che rappresenta tutti i medagliati nelle missioni. Lui era in Iraq, ha fatto tante missioni ed è il primo luogotenente pagnigiano dell'11° Bersaglieri. Mancano altri che purtroppo per motivi di salute ed altro non sono presenti, ma non perché siano migliori degli altri che hanno le medaglie, rappresentano i vostri, diciamo i nostri sacrifici che anche da casa vi abbiamo, ma siete voi che avete subito e patito con le ferite. In più, e ti ringrazio Giuseppe, al mio fianco, abbiamo detto prima, in appendice dei 19, e io ho avuto il piacere e l'onore di mettere anche Vanzan, ma c'è il fratello del capitano Figucello del Lagunare, e ti ringrazio appunto della tua presenza. Ecco, questo momento, sapete che io ci tengo, non è che abbiamo voluto calcare la mano dicendo che non è privato il cuore, è per loro. Quello che io faccio, quello che voi fate presenziando, non guardate se è pubblico o privato, ci credete a quella lapide che io ho 22 anni e voi 22 anni che partecipate, 21 anni. Pertanto è su questo che vi ringrazio tutti quanti. Al prossimo anno, buona salute e grazie ancora a tutti. Oggi introduciamo una nuova novità. Da una recente circolare del Ministro della Difesa ha deciso che al nominare i caduti di tutte le guerre si gridasse, come era consuetudine in altre occasioni, il grido
presente. Allora, invece di nominarli tutti, che non abbiamo tutti i nomi, io vi dico la motivazione e voi tutti insieme griderete presente. Allora, per i caduti in tutte le missioni, nei teatri operativi e i caduti del 22esimo anniversario della strage di Nassiriya, tutti insieme diciamo grazie. L'ultimo ringraziamento agli amici, perché anche se c'è stato un po' di ritardo, è che ci tenevo che a questi miei custodi, che ringrazio per la presenza e l'onorabilità appunto che diamo a questa motivazione appunto che noi facciamo ai miei amici corazzieri, e indubbiamente è stata colpa di quello che viene da Trento, non è che venisse qui da vicino, pertanto è scusato e vi chiedo scusa io perché abbiamo ritardato, ma grazie della vostra presenza sempre e di quello che voi rappresentate come assieme ai carabinieri. Grazie. Adesso i miei collaboratori apriranno un po' il portone, c'è qualcosa, ma lo dirà lei, maresciallo, va bene. Le cose ognuno deve fare il suo. Si ringraziano tutti i presenti per aver reso solenne questo omaggio ai caduti, si ringraziano le autorità civili e militari e poi da buoni bersaglieri non possiamo non dirli che invitati forse guagliati mai, ce n'è per tutti. E invece poi per coloro che hanno prenotato il pranzo il ristorante è quello all'angolo vicino al semaforo di Jesolo Paese. E intanto buona giornata a tutti e grazie della vostra partecipazione.